Che finimondo per un cappello biondo che cade sul gilet, prima giornata in piscina, che stai a fare? E niente, preparo la borsa a frigo E che portiamo? Ha fatto l'insalata di riso Ma quanto l'hai fatta? Un chilo Un chilo? Ma passiamo a due, ma chi deve venire? Sì, vabbè, che pensi che non si mangia? Vabbè, porti solo quella però No, poi ho preso giusto quattro pesche Ma chi sei che mangia le pesche? Due o tre merendine Ma che c'è delità? Il prosciutto cotto lo prendo Rubioline Oh Fiocchi di latte, sì, dai I fiocchi di latte, ma che sta fa? Un po' di pesto lo prendo Ma che c'è devi fare col pesto? Ehi, non si sa mai Ma che Vabbè, poi è avanzata questa insalata di ieri, la porto, se no si butta Ma chi sa, magna? Vabbè, merendine, metto pure quest'altre due, no? Eh sì, mettine pure l'altre due Melanzana A melanzana Poi un po' di tonno e mais Ketchup, senape Maionese Ebbè, scusarsi che ce li metti Senti, una bottiglia di bianco porterei Magari pure il latte Ma sì, ma stacca niente del frigorifero e via Che dici, la facciamo per un paio d'ore? Eh sì, certo, tanto ormai siamo pronti per aprire il supermercato Senti, visto che ho portato il cotto, porto pure le piatine Senti, io mi vado a cambiare Perché non andiamo più in piscina? Scusa, quanto tempo deve passare prima di farsi il bagno dopo che uno ha mangiato? Beh, di solito tre ore, perché? E allora che ci andiamo a fare? Che la roba che hai portato ci fanno il bagno a settembre? Eh, tutte le volte la stessa storia No, ma che si frega nei lettini Ma la borsa a frigo, me la sono scordata Ma come la sei scordata la borsa a frigo? Eh, vabbè, dai, compriamo qualcosa lì No, io me ne vado